bussare Io busso Tu bussi Lui, lei bussa Noi bussiamo Voi bussate Loro bussano Calciare Io calcio Tu calci Lui, lei calcia Noi calciamo Voi calciate Loro calciano Concordare Io concordo Tu concordi Lui, lei concorda Noi concordiamo Voi concordate Loro concordano Andare Andare in Io vado in Tu vai in Lui, lei va in Noi andiamo in Voi andate in Loro vanno in Arrivare Io arrivo. Tu arrivi. Lui, lei arriva. Noi arriviamo. Voi arrivate. Loro arrivano.